Ortopedia, tetrati, prasei, samba, cecioriace, tetra, criti, tetrati, petti, prasei, samba, cecioriace, samba, cecioriace, samba, cecioriace, samba. ballare e ballo si riesce a mangiare sagne e voi poi farsi una crisi e voi poveri e cui l'ha creato ma come ne la chiesa in agressia domenica si fa in chiesa no in agressia la cusci di questo basti e su basti la chiesa e su piirte a tepornò ti proni e voi che ci capai non ascoltiato e voi se come non ho visto va bene ma non ho fatto bene e poveri e mi sembra una cosa, puro cino, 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 cinali oggi stiamo litigando il mio compagno, un pene ehi, facci di chissù ti hanno messo nel burro ti avete una scontezza in alcun po' o se avete cino e se vedi e se vedi? e se vedi? o Pipidollo o Valentino? o Ontino Maria Fontana eh? Ontino Maria Fontana Ontino Maria Fontana da basta il traino o? Pipidollo da basta il traino ce mi avvuti quando sto traino come e grasino di ucraini piano e di ucraini e una pombrocena, cino pompi io ti ho detto tu hai detto che c'è il tecissimo papà papà ti tieni e cece e cece e cece e cece c'è un'acrisi allora allora allora